Attacalo Simo! Attaccalo Simo, attaccalo! Stai, stai! Stai, stai! Stai, stai! Stai, stai! No, no, no! Stai, stai! Stai grinta, cazzo! Si, corri, corri! Puntalo! Stai, stai! Stai, stai, stai! Stai, stai, stai! Alors c'est on les gars, arrivades de Taille à Fori! Stai, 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 stai! Se lève! Tui bain! Tui bain! Tui bain! Tui bain! Tui bain! J'ai oublié! Cé repetitive! Sée! On est bien! Bravo, bravo signo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Sì, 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 sì. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Eccolo, un altro. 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 Eccolo. Eccolo. Eccolo, un altro. Eccolo. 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 Eccolo, un altro. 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 Eccolo.